Durato il suo cross, Foggia, pallone in mezzo, non filtra però siamo lì, siamo lì, Volpe, il tuo cross in mezzo L'unica cosa che non doveva fare Volpe è metterla lì Sì ma Campagnacci sbaglia e quindi regala ancora il pallone alla Salernitana, Foggia, Foggia bisogna tirare, Foggia in aria, pallonetto, Gustavo, Gustavo E' un luogo buono, sì, è un luogo buono Dai, dai Gustavo, Gustavo amici sportivi, impassisce la Rechi, impassisce la Rechi amici sportivi Impassisce la Rechi, Gustavo fa esplodere la Santa Pantara Eh, se ne cade, se ne cade la Rechi Te l'avevo detto, è la svolta del campionato, così è stata E chi li ferma più adesso? 2-1, vicino Gustavo Una partita equilibrata che negli ultimi 8 minuti ha riservato emozioni Incredibile Gustavo, ancora l'uomo decisivo Gustavo, l'uomo decisivo E la Salernitana